Senti, una cosa, una cosa, tutti in confidenza, alleggio, alleggio, narizzo, pare. Si f***a, pare, si ingriste adesso, tu l'ho fatto capire il telefono, pare, dimostra che si ingriste, non è un odore, che c'hai il tuo spazio, il tipo si è messo a installare, pare, dimostra che c'hai il tuo cuglione, che pare non tu non ci fuoco, che c'è il cibo, non è, la guarda, lo capito, lo capito, pare, f***a di londare, io sai il vostro spazio, ti dico, pare, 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 si ingriste adesso, pare, ciao, ti saluto, pare, vieni bene, ciao.